Tenuta Roveglia, la passione per il vino Lugana in un'area ricca di profumi e di sapori La Tenuta Roveglia vanta la più estesa superficie vitata nell'area del Lugana, con vigneti di antico impianto e vigneti nuovi Vinicoltura di alta qualità e produzione di uve selezionate I vini prodotti sono Lugana, Lugana Vigne di Catullo, Lugana Superiore Filo di Arianna, Lugana Brut, Cavernet Sauvignon Passito e Grappe di Lugana Possibilità in azienda a suo appuntamento di degustazioni e visite guidate